Se con dolce armonia, due strumenti nella medesima voce alcun concorda, pulsando l'una, rende l'altra corta, per la confermità medesimi accenti, così por dentro il mio cor si risenti di mago impressa, a nostri sospir sorda, se per similitudini si ricorda del viso che sopra l'umane mente. Amore, in quanti modi il corpo vive, che fuggendo l'aspetto del bel viso, d'una vana pittura il corpo ascendo, o che non veggono altro i nostri cittadini, o che il pittor già fosse in paradiso, lei, il di propria, or va d'amore fuggendo. Grazie a tutti. Grazie a tutti.